Spingo in direzione dell'occhio. Digrigni i denti, soffri di bruxismo? Fai questo. Qua a livello del massetere possiamo andare con le dita, eseguire una bella pressione sotto lo zigomo. Rimango, fa molto male se è in tensione. Rimango, sento che il dolore arriva fino alla tempia, respiro e sento il muscolo piano piano rilasciarsi. Questo è il muscolo più potente del corpo, della morsa. Fai quest'altro movimento, devo mettere un dito all'interno della bocca, seguo l'arcata superiore e spingo dopo l'ultimo dente sul muscolo pterigoideo. Prova, arcata superiore, entro, spingo in direzione dell'occhio fino a rilasciare questo piccolo muscolo. Questo muscolo pterigoideo insieme al massetere funzionano proprio per la masticazione e andarli a rilasciare è molto utile per andare a rilasciare il bruxismo e il digrignare i denti.